Buongiorno a tutte e anche a tutti. Allora, l'introduzione che ha fatto Antonella sarebbe già sufficiente. Io aggiungerò qualcosa che troverete comunque nel documento che vi siete presi, spero. Valutate, l'ha detto Antonella. È ineludibile valutare, perché nella valutazione io tengo presente, cerco di monitorare, intervengo a seconda di quello che è l'obiettivo che voglio raggiungere, la finalità, l'idea che ho in testa e quello che man mano i bambini e le bambine mi rimandano attraverso la co-costruzione che stanno facendo e attraverso la vita che io ho nei loro confronti. Quindi la valutazione è ineludibile, bisogna vedere quale valutazione. Io devo vedere se i bambini nel loro processo di crescita effettivamente stanno crescendo, stanno maturando, mi stanno offrendo delle risposte alle mie sollecitazioni che sono in una determinata direzione. Perché se questo non dovesse succedere, io devo cominciare ad autointerrogarmi. E questo mi dà la possibilità, questo discorso sull'autointerrogazione, che non è scontata, ragazzi, non è per niente scontata. Qualche volta dico, quando vado a fare formazione negli altri ordini di scuola, perché so che gli insegnanti della scuola dell'infanzia sanno autointerrogarsi, ma negli altri ordini di scuola dico: siete troppo abituati, docenti, a interrogarvi. Dovete cominciare a porre il focus anche su di voi e provare ad autointerrogare, farvi attraversare dal dubbio, avere un buon rapporto con l'errore, avere un buon rapporto con i limiti, che sono tutte caratteristiche che contraddistinguono il paradigma culturale della complessità, perché le antiche certezze, ragazze, non ci sono, fanno parte del vecchio paradigma, di quello della linearità che obbediva alla logica binaria, o vero o falso, o giusto o sbagliato, o bianco o nero. Ci siamo? E valutare, come diceva Antonella, prima di tutto vuol dire valorizzare tutti i soggetti, rilevando processi individuali ma anche di gruppo. Perché progetti? Perché progetti e percorsi e processi individuali di gruppo? Perché noi sappiamo oggi, e ce l'hanno insegnato i neuroni specchio, che esiste un'intersoggettività che accompagna tutti dalla nascita, tra bambini e adulti e tra pari. Cosa vuol dire intersoggettività? Vuol dire una interazione stretta, vuol dire che noi apprendiamo all'interno di questa interazione come aveva indovinato Vygotsky quasi 100 anni fa. Ma oggi le neuroscienze l'hanno confermato, hanno rilevato la scientificità di questa intuizione di Vygotsky. E l'interrogazione a cui facevo riferimento ci porta al centro della valutazione formativa. Qualche volta io credo che la scuola italiana abbia sorvolato sul concetto di valutazione formativa, vale a dire non abbia scavato fino in fondo per capire cosa vuol dire. Si sia limitata ad interpretare l'attributo di formativa come quasi un abbellimento della valutazione, ma abbia trascinato con sé il concetto superato della valutazione superato, che non vuol dire che non si deve applicare anche quella, ma che questo concetto di valutazione sommativa ha fatto parte dei nostri percorsi scolastici. Noi siamo stati tutti valutati attraverso le valutazioni sommative. E questo incontro precoce con questo concetto di valutazione è un imprinting che abbiamo ricevuto, per cui
a un certo momento riuscire a distoglierci da questo concetto e acchiappare il concetto di valutazione formativa diventa difficile. Magari lo facciamo a livello di comprensione intellettuale. Buongiorno Assessore. Assessora della pubblica istruzione del Comune di Treviso. Può aspettare che finisca? Allora, vi dicevo, la valutazione formativa. In fondo, cosa vuol dire? Da quando la nostra scuola dovrebbe applicare la valutazione formativa? Pensate un po', dal 1977, dall'introduzione della legge 517. È passata di anni, e perché non riusciamo a farlo? Magari lo comprendiamo, facciamo fatica ad incarnarlo nelle nostre case, proprio perché richiede un capovolgimento dell'atteggiamento, non l'attribuzione di responsabilità ai soggetti quando siamo di fronte a un successo formativo, ma l'insegnante che si autointerroga sulle proprie pratiche didattiche e si chiede: ma il modo in cui io ho insegnato è stato veramente proficuo per tutti? Potrei forse modificare la mia strategia didattica? Ho a disposizione la strategia didattica alternativa o non ce l'ho? In questa autointerrogazione appare l'autovalutazione. Vale a dire, l'insegnante può dirsi: no, non ce l'hai a disposizione, la devi cercare. E qual è il posto dove si trova? Subito si pensa di trovare la comunità professionale dei docenti. La prima cosa da fare è chiedere: tu come fai o come faresti in questa situazione? Se non è sufficiente il contributo che può dare la comunità professionale dei docenti, allora al giorno d'oggi si può dare un colpo di sonda dentro ad internet ed andare a vedere se si trova qualcosa, oppure andare a vedere se si possa realizzare una libreria con tutta la letteratura specifica che c'è a disposizione. Valutazione formativa, allora autointerrogazione, autovalutazione, quindi il focus viene posto sull'insegnamento del docente, e autoaggiustamento. Il momento successivo non è solo conoscere una pratica alternativa, ma cercare di applicarla. La comunità di pratica. Dovremmo aver attivata, le indicazioni ce lo chiedono. Cos'è che ci impedisce? Che cos'è la comunità di pratica? È il gruppo di docenti che si ritaglia tempi per dialoghi di riflessione insieme, dialoghi di riflessione psicopedagogica, non soltanto momenti organizzativi per la festa, per l'incontro con i genitori, no. Dialoghi di riflessione psicopedagogica. Dovremmo auspicare un contratto che ci permetta tempi per dialoghi di riflessione. Ma lo diciamo sempre in questi consessi. Quando andiamo alle assemblee sindacali e qualcuno magari dice: potremmo aumentare le ore di non insegnamento, cosa rispondono gli insegnanti? Lasciamo perdere. Allora, ritornando al filo rosso del nostro discorso, c'è anche da tenere presente il mondo interno dei docenti e anche quella logica primitiva e semplificante che emerge quando noi ci sentiamo sopraffare dall'insuccesso formativo di bambini. Questa logica primitiva e semplificante è la logica della colpa, e non è tanto la nostra colpa, è la colpa degli altri. In genere la colpa dell'ordine di scuola precedente, forse
noi potremmo dire che la scuola dell'infanzia è colpa del nido, colpa della famiglia. Qualcuno senz'altro dirà per cui è colpa della scuola dell'infanzia. Ossia, questa logica primitiva ti mette un po' a posto illusoriamente la coscienza, quando invece dovrebbe emergere la logica della responsabilità. Io cosa posso fare? Come posso intervenire in questo frangente? Sta avanzando la richiesta del RAI, lo sapete, credo che vi parlerà di questo un po' anche gli altri. E non è una cosa che deve spaventare, è una cosa che vi permetterà di fare delle riflessioni molto produttive e proficue sulla scuola. La scuola, vediamo, non sugli esiti dell'apprendimento dei bambini. Vediamo che questa modalità che qualche volta sentiamo aleggiare non si incardina. Ci autointerrogheremo su come funziona la scuola, su com'è l'ambiente di apprendimento per l'apprendimento della vostra scuola. E se è orientato al miglioramento e all'innovazione, oppure se riproduce stancamente vecchi copioni. Riassunti dalla pratica. Sempre è andato bene. Ho sempre fatto così ed è sempre andato bene. Quindi dovremmo passare dal fare le cose bene al fare le cose giuste. E fare le cose giuste appare alla luce di un'analisi dell'attualità. Per esempio, anticipo una cosa che dirò più avanti. Se la scuola di oggi è la scuola attraversata da questa forte digitalizzazione, non può più essere la scuola delle risposte esatte, perché la scuola delle risposte esatte, io una risposta esatta ce l'ho con un clic, addirittura facendo la domanda vocale al mio stato, più in tempo reale di così. Dovrà essere la scuola del saper pensare, perché le macchine non riusciranno mai a pensare come l'uomo. Quindi insegnare a pensare sarà la finalità della scuola domani. Dovremo aggiustarci su questo. Mettiamo alla mente una frase di Gardner che dice la scuola delle risposte esatte, soprattutto se fondata sui voti numerici, è la scuola che distribuisce monete false come quelle dei monopoli. Ricordiamocelo, come quelle dei monopoli, perché noi sappiamo tutti che le risposte esatte, se non sono il frutto di un processo di pensiero riflessivo, ma solo del pensiero riflettente, vale a dire quello della lettura del testo, dell'ascolto della lezione dell'insegnante, è una cosa evanescente che sparisce dalla memoria. Rimane nella memoria semantica soltanto quello che vi ho fatto sedimentare attraverso un pensiero riflessivo forte. E si comincia dalla scuola dell'infanzia, ve lo chiedono le indicazioni. Dicono che l'insegnante della scuola dell'infanzia non è lì per insegnare, ma per facilitare il pensare e la riflessione dei bambini. Ricordiamocelo. Allora, ritorniamo alla valutazione alla scuola dell'infanzia, che poggia fortemente sulla competenza osservativa. In primis, il linguaggio del corpo. Sappiamo tutti e lo facciamo anche se non ne siamo fino in fondo consapevoli. Il linguaggio del corpo è il più immediato, è il più, come possiamo dire, non mi va di usare il termine sincero, è il più immediatamente decodificabile perché il linguaggio del corpo non va. Bisogna forse avere un po' di formazione per imparare a leggerlo. Ma voi senz'altro avete la competenza
di vedere immediatamente che rapporto ha il bambino nei confronti dell'adulto, quanto è dipendente, quanto invece può essere autonomo, che rapporto ha con i pari, che competenza ha di interazione con gli altri, che livello di curiosità come motivazione intrinseca ha, quante domande fa, quanta voglia ha di essere competente. Ciò che l'insegnante quindi deve avere in modo molto incarnato nella propria professionalità è lo sguardo osservato, che non è tanto vieni nella mia sezione, prenditi un quaderno e mettiti a progettare e osserva perché io intanto insegno, non è quello. È lo sguardo che si lascia spiazzare da qualcosa di imprevisto. E dobbiamo fare attenzione perché col tempo possiamo talmente assuefarci al già noto e a cercare di osservare le cose, gli indicatori più consueti, che ci perdiamo le cose migliori, la meraviglia, lo stupore, perché cerchiamo nella nostra routine di rapportarci al già noto, ma lì c'è inagguato il pregiudizio, che sarebbe un po' l'anticipazione del giudizio, che è il tranello, sempre pronto. E per questo dobbiamo, mentre osserviamo, provare anche a fare attenzione al nostro modo di osservare e chiederci: ma in questo momento sono disponibile a farmi spiazzare da qualcosa o sono tutta presa dal mio compito di osservare e insegnare, che è comunque difficile tenere insieme, per evitare naturalmente quegli atteggiamenti distorcenti che ci possono ingannare e possono portarci ad etichettare qualche bambino in modo dannoso per lui, speriamo non per sempre. Che uso fare degli schedari che circolano nel mercato? Secondo me non vanno demonizzati, ma non vanno neanche applicati per progettare sì qualche volta mai. Noi ci rendiamo conto che se li usiamo così stiamo sclerotizzando l'evoluzione galoppante del bambino, perché i bambini della scuola dell'infanzia sono all'interno di un processo galoppante di evoluzione. E nel momento in cui mettiamo la crocetta noi li cristallizziamo lì. Ed è per questo che non va demonizzato lo schedario, ma va usato perché dentro alle domande dello schedario ci possono essere dei comportamenti che io non avevo preso in considerazione in modo significativo, ma che possono essere importanti, che mi erano sfuggiti, ma invece mi rendo conto che possono essere veramente determinanti. E allora amplio il mio modo di osservare con i altri, ma non per raggellare l'osservazione nell'utilizzo della crocetta. Dicevo prima che l'evoluzione dei bambini è un'evoluzione nei primi 6 anni. Voi sapete che ci sono delle ricerche che addirittura dicono che a 3 anni già vi sono fatti. 3 anni già vi sono fatti. Quindi provate a immaginare quanto sia uno sviluppo galoppante effettivamente quello dei bambini fino ai 6 anni. In questo sviluppo diventa determinante quell'autore che ho già nominato, che è Vygotsky, con il suo concetto di zona di sviluppo prossimale o potenziale. Perché? Perché è lì che si gioca la produttività della vostra osservazione e tratto valutazione. Perché è lì che l'insegnante dovrebbe
intervenire per fare in modo che il bambino arrivi a padroneggiare partendo da una competenza che è già in grado di esercitare, fare in modo che possa questa competenza evolvere con una certa padronanza anche nei confronti di quella che ancora non è padroneggiata ma che è lì per essere padroneggiata. Ecco il concetto di zona di sviluppo prossima. È lì che la valutazione la incide in modo produttivo per la crescita dei bambini, non nel momento in cui io fisso, ma quando intervengo per fare. Se invece fisso, lascio perdere il momento che è peculiare, tipico dell'insegnante educatore che fa e donna. Non so se sono stata chiara. Ritornando per un attimo al discorso del pensiero riflessivo di cui vi parlavo prima, è determinante la definizione di competenza delle indicazioni, quando questa definizione dice e sollecita la riflessione sull'esperienza. Grazie. Questa è la tua. Non ve la leggo la definizione che la conoscete da memoria. Dovrebbe essere presa in considerazione da tutti gli ordini di scuola. Tutti gli ordini di scuola dovrebbero partire da questa definizione che è inserita nel testo delle indicazioni della scuola dell'infanzia. La competenza nasce dalla riflessione sull'esperienza. E allora avrebbe un'evoluzione la modalità di puntare tutto sulla lezione frontale. La lezione frontale deve essere il succo finale di quello che tu fai attraverso l'esperienza e dalla tua riflessione sull'esperienza. Perché valutazione mite allora? Credo che sia già comprensibile perché abbiamo utilizzato la riflessione di Bobbio sull'elogio della mitezza per dire che alla scuola dell'infanzia la valutazione deve essere mite. L'ho già detto anche più volte, quindi non deve farsi trascinare dentro la voglia di valutare esiti, ma cercare di seguire in modo narrativo, di cui vi parlerà poi la professoressa Cisotto, descrittivo narrativo, quello che vedete, quello che osservate attraverso il vostro sguardo osservate. Perché osservare non è solo percepire, è un processo cognitivo. Io osservo non l'universo mondo, osservo ciò che esce dallo sfondo e che per me in quel momento ha senso, per cui è un processo cognitivo, perché nel momento in cui osservo in questo modo io interpreto, quindi è un'osservazione anche un po' ermeneutica e osservo non solo le difficoltà, perché se il mio sguardo osservante è solo quello di beccare le difficoltà, mi perdo un sacco di cose di quei bambini. Mi perdo, non volevo un applauso, mi perdo quelli che possono essere i talenti, le attitudini, quegli stili cognitivi che stanno emergendo e che mi dicono tanto dei bambini che ho davanti. E insieme a questa osservazione mite non può mancare, scusate, il processo di incoraggiamento,
Io direi che di tutti gli insegnanti dovrebbe essere un pilastro fondamentale. E dovremmo avere questa competenza immediata di chiederci: ma questo intervento che vado a fare, proprio una frazione di secondo, scoraggerà questo allievo che davanti o lo incoraggerà? Questa domanda dovrebbe affiorare sempre nella testa dei docenti. Ci sarebbe meno dispersione scolastica. Chiusa parentesi. Parlo naturalmente degli altri ordini di scuola, ma le basi si pongono nella scuola dell'infanzia. E come avviene questo processo di incoraggiamento? Dobbiamo essere, e recupero il discorso di lasciarci spiazzare, essere così vibranti da farci spiazzare da qualcosa che quel bambino lì, che io stavo quasi per pensare che fosse un bambino poco pronto, poco sveglio, guarda cosa ha fatto. In cortile ha organizzato in 4-4-8 un gioco insieme agli altri. E allora su questa cosa non prettamente scolastica che io ho notato di lui, su questa cosa io farò leva per far vedere al bambino che l'ho notata questa cosa, l'ho apprezzata, in questo modo sono pronta a fargli una prego di incoraggiamento e di aiuto. E ho visto, sai, come si sta lavorando. Allora io sono sicura che tu ce la farai anche in questa cosa, in quest'altra, eccetera. Che cosa dobbiamo stare attenti a tenere sotto controllo, altrimenti non sarà dell'incoraggiamento, ad essere autentiche in quel momento, a sentirla veramente questa cosa. Allora sapremo trasmettere la fiducia che diventa nel sottolineare l'autoefficacia di questi bambini in quel frangente, diventa autostima per loro. E insieme a questo incoraggiamento individuale coinvolgere il gruppo, tenere sempre presente che c'è una legge non scritta che dice che ogni bambino ha bisogno di sentire la sua appartenenza al gruppo. Magari non è tutto il gruppo della sezione, è un piccolo gruppo, ma deve esserci, altrimenti metterà in atto una serie di comportamenti poco accettabili per noi, perché in questo modo attirerà l'attenzione di un suo gruppo disposto a ridere quando farà il pagliaccio, disposto a riconoscergli un ruolo che non è quello che aspettiamo noi. Penso che in questo momento mi vengano in mente dei bambini in particolare. Oltre a quello che ho detto che rappresenta il pensiero del gruppo, c'è anche un'altra filosofia che è quella di cercare in tutti i modi di rilevare precocemente quelli che possono essere, come possiamo chiamarli, i precursori di un disturbo di apprendimento. Questa filosofia è rappresentata anche all'interno delle nostre scuole dall'utilizzo di uno strumento, il PDA, di cui dovrebbe venire a parlare la professoressa Tretti. È arrivata? È in sala? No, la stiamo aspettando. È una filosofia che non combacia con quello che ho appena detto finora. Però è una filosofia che esiste e che so benissimo che si è implementata in tante scuole. Allora, questo convegno l'abbiamo anche organizzato per questo, per provocare un bel confronto tra filosofie diverse. Spero tanto che ci siano alla fine di tutte le relazioni degli interventi, delle domande,
filosofie diverse, in questo caso in riferimento alla valutazione alla scuola dell'infanzia.